ciao oggi vi farò vedere come inserire un'immagine statica a una gif precedentemente creata. La gif in questione è questa, la mando in esecuzione composta da 51 livelli ok chiudiamo che ne so inseriamo una scritta in basso o una qualsiasi immagine mettiamo la nostra bella scritta gimp ok chiudiamo assicuriamoci che la scritta sia in basso nella pila dei livelli ok poi dobbiamo lanciare uno script presente nel progetto fx foundry nel caso di specie in animazioni over library ground lanciamo lo script e la nostra scritta si andrà a imprimere su tutti i livelli della nostra gif adesso possiamo tranquillamente eliminare la scritta ok vi rimando in esecuzione la gif e potrete constatare che la scritta è stata inserita su tutta la nostra animazione tutto questo grazie allo script presente in fx foundry ok ciao